Verbo prendere Neman Presente Presens Io prendo Ich nema Tu prendi Du nimmst Lui prende Er nimmt Lei prende Sie nimmt Noi prendiamo Vier nemen Voi prendete Ia nemen Loro prendono Sie nemen Imperfetto e passato remoto Preteritum Io prendevo Ich nam Tu prendevi Du namst Lui prendeva Er nam Lei prendeva Sie nam Noi prendevamo Vier nemen Voi prendevate Ia nemen Loro prendevano Sie namen Il participio passato Il participio passato del verbo prendere è preso in tedesco genommen Io ho preso Ich habe genommen Tu hai preso Du hast genommen Lui ha preso Er hat genommen Lei ha preso Sie hat genommen Noi abbiamo preso Wir haben genommen Voi avete preso Voi avete preso Ia habt genommen Loro hanno preso Loro hanno preso Loro hanno preso Sie haben genommen Nehmen Du avrai preso Du wirst genommen Du wirst genommen Haben Voi avete preso Voi avrete preso Du namest Lui prenderebbe Ea nema Noi prenderemmo Vi aneman Voi prendereste Ia nemat Loro prenderebbero Sie nemen Imperativo Imperativ Prenda lui Nem Prendiamo noi Nemem via Prendete voi Nemt Prendano loro Nemensi